Siamo incapaci di accettare quanto ti è accaduto, di venire a patti con i tanti giorni di gioco, di gare, di studio e di avventure che ti aspettavano e che ti sono stati tolti. Lo strazio ed il dolore degli organizzatori del Cross della Vittoria, nei loro occhi, quegli istanti tragici che si sono cristallizzati e che non riusciranno mai a dimenticare. La notizia della morte di Carlo Alberto ha lasciato tutti sotto shock, così il presidente Aldo Zanetti ha preso carta e penna e si è rivolto a lui. Sei diventato così da subito parte delle nostre vite che abbiamo pensato, quel giorno, di non organizzarne più di gare, di non segnare più all'alba i percorsi, di non impegnarci più tra mille complessità per mettere insieme giornate di allenamenti e di eventi che permettono ad atleti come te di gareggiare e di esprimersi. Quanto ti è successo ha come portato via con sé una parte della gioia che ci ha sempre ripagato di tutti gli sforzi che ogni giorno facciamo solo per vedervi correre. La voce si incrina, troppo difficile anche solo ricordare poi il dolore lasciato alle parole della lettera. Cerchiamo senza trovarle parole che possano contenere il dolore ed il senso di impotenza che hanno preso il sopravvento su di noi dal primo istante in cui ti sei sentito male. Ora sei parte dei nostri pensieri incessantemente. E rimane come un chiodo fisso quella domanda che tutti si pongono: perché? Come mai ancora non si riesce la scienza a capire questi fatti? Ci dicono che sono fatti imprevedibili, imprevisti e anche rari. Però purtroppo mi sembra che il caso di morti in Italia da arresto cardiaco è la maggior causa di morte e sempre di più sono anche giovani. Quando ti è successo, ha come portato via con sé una parte della gioia che ci ha sempre ripagato di tutti gli sforzi che ogni giorno facciamo solo per potervi vedere correre. Vogliamo dedicarti la gara, questa storia che ci ha impegnati per 37 anni e ci ha permesso di conoscerti. Poi ancora le parole colmi di dolore degli organizzatori. Siamo in silenzio vicini al tuo papà che ha condiviso di quel giorno ogni istante e che tanto ci ha insegnato con il suo composto ed infinito coraggio, alla tua mamma, a tua sorella, ai tuoi allenatori, al team Fiamme Oro, ai tuoi compagni di gara, di scuola e chi ha tanto lottato per tenerti fra di noi. Tra noi sei rimasto.